Ciao ragazzi, ben ritrovati. Nel corso di questa nuova lezione di Listen and Translate andremo ad analizzare e tradurre il testo di una canzone che si ascolta molto molto di frequente in radio negli ultimi tempi ed è il brano di Ed Sheeran che si intitola Thinking Out Loud. Partendo già dal titolo, andiamo a tradurlo, abbiamo thinking che è la in form del verbo to think, pensare, quindi in questo caso significa pensando. Out significa fuori, all'esterno, loud, alto volume. Quindi se noi vogliamo mettere insieme i tre significati e dare alla frase quindi un significato, un senso compiuto, la traduzione del titolo Thinking Out Loud sarà pensando ad alta voce, quindi esprimendo all'esterno i miei pensieri ad alta voce. E andiamo con la prima strofa. Quindi, when your legs don't work like they used to before, significa when, quando, your è il pronome possessivo, le tue legs è il plurale di leg, gamba, quindi quando le tue gambe don't, la negazione, non work, lavoreranno, quindi non funzioneranno, like, come, they è il pronome personale soggetto, quindi come esse, riferito alle gambe, used to erano solide, solite e sottointeso used to do, fare, erano solite fare before, prima, quindi ricapitolando, quando le tue gambe non funzioneranno come facevano in precedenza. And I can't sweep you off of your feet. And I can't sweep you off of your feet. And è la congiunzione e, I, io soggetto. Can't è la negazione del verbo modale potere, quindi non potrò sweep you off, smuoverti of your feet, dai tuoi piedi. Quindi quando non sarò in grado di poterti smuovere dai tuoi piedi. Will your mouth still remember the taste of my love? Will your mouth still remember the taste of my love? Significa will your, è una frase in realtà interrogativa, anche se il punto interrogativo non viene scritto e omesso. Però lo capiamo perché abbiamo al primo posto il verbo, quindi il futuro. Will your mouth, che è il soggetto, quindi la tua bocca. Will still remember significa ricorderà ancora. Still è un avverbio, significa appunto ancora, e come tale, come avverbio, va collocato nella frase sempre tra il soggetto, quindi your mouth, e il verbo, in questo caso remember. Quindi la tua bocca si ricorderà ancora, the è l'articolo determinativo, il taste sta proprio per il gusto, il sapore, of my love, del mio pronome possessivo, prima persona singolare, del mio amore, quindi la tua bocca si ricorderà ancora del sapore del mio amore. Will your eyes still smile from your cheek? Anche qui il futuro, ed è in realtà una frase interrogativa, your eyes, quindi soggetto, i tuoi occhi, will still smile, continueranno ancora, anche still, è ancora l'avverbio, continueranno a sorridere, smile, from your cheeks, from, dalle, your, tue, sempre pronome possessivo, cheeks, guance, quindi i tuoi occhi continueranno a sorridere dalle tue guance. Darling, Darling, I will. In questo caso noi sappiamo che darling va scritto con una G finale. In questo caso è una forma di slang e la G in questo caso viene sostituita da un piccolo apostrofo. Quindi darling significa cara, tesoro. Io will, vedremo che cosa, qual è il verbo. Io be loving you, anche qua doveva essere la ing form, ma è sempre slang, quindi ha tolto la G e ha messo l'apostrofino, quindi significa tesoro. I will be loving you,
Io continuerò ad amarti, sempre futuro. Till we're 70. Till è un'abbreviazione di until, sempre un avverbio che significa fino a, fino a quando. We, noi, questa è la forma contratta del verbo essere, we are, fino a quando noi saremo, abbiamo da poco visto e studiato i numeri, 70 significa 70. In questo caso lui intende dire che io continuerò ad amarti sino a quando non saremo settantenni, fino a quando non avremo 70 anni di età. Baby, my heart, tesoro, baby, piccola, my, sempre il pronome possessivo, il mio cuore. Could still fall as hard, potrà ancora fall as hard, in questo caso fall, che significa to fall, cadere. Sottintende to fall in love, quindi potrà innamorarsi as hard così pesantemente. Quindi, anche se noi avremo 70 anni, il mio cuore sarà in grado di innamorarsi ancora così intensamente. At 23, come quando avevamo 23, 23, come quando eravamo 23enni. Quindi il mio cuore, anche se avrò 70 anni, continuerà ad amarti con la stessa intensità di quando avevamo 23 anni. I'm thinking about how. Vedete, qui è tutta forma abbreviata, contratta, una sorta di slang. Comunque, la frase I am thinking, immaginate la ing form. About sta per about, gli manca una A, una how, questa è una H, how. Quindi io sto pensando a come. People, la gente, fall in love, è quello che avevamo visto prima, il verbo, quindi si innamora, in mysterious, in misteriose ways, strade, vie. Quindi io sto pensando a come la gente si innamora in modi misteriosi. Maybe just the touch of a hand, forse semplicemente the touch, il tocco of the l'articolo indeterminativo una hand, mano. Me, per quanto riguarda me, I fall in love, io mi innamoro with you, di te, quindi innamorarsi di qualcuno, il verbo è to fall in love with someone, con qualcuno, every single day, ogni singolo giorno. I just wanna tell you I am, io voglio proprio. Wanna sta per want to. Io proprio voglio dire a te che io sono innamorato. So honey now, quindi honey significa miele. Now, ora, quindi miele è sempre un vezzeggiativo, no? Quindi tesoro, miele, piccolina, adesso. Take me into your loving, sempre la forma contratta, arms. Take me, prendi me, into, fra, all'interno delle tue, your, pronome possessivo, loving, amorevoli, braccia, quindi abbracciami. Kiss me under the light of a thousand stars.
Quindi kiss me è un imperativo, baciami, under, al di sotto, quindi un avverbio, the light, la luce of, di, un, thousand, abbiamo visto i numeri cardinali, migliaio, quindi baciami sotto la luce di un migliaio di stelle, stars. Place your head on my beating heart. Place your head on my beating heart. Quindi place significa poni your head, la tua testa, on, al di sopra. Quindi on significa al di sopra, con contatto. Quindi metti la tua testa a contatto con my beating heart, il mio heart, cuore, beating, che batte, battente. To beat significa battere. I'm thinking out loud è il titolo che avevo detto poc'anzi, quindi sto pensando ad alta voce. Maybe, forse, we found love. Noi abbiamo trovato l'amore, right, proprio where, dove we are, ci troviamo, dove noi siamo. When my hair's all but gone and my memory fades. When my hair's all but gone, quando i miei capelli saranno belli che andati, in questo caso significa quando avrò perso tutti i miei capelli, and my memory fades, e la memoria andrà pian piano a diminuire, fade, e scivolar via, no? And the crowds don't remember my name. And the crowds don't remember my name. E le folle, crowd è la folla, in questo caso plurale, le folle, don't remember, frase negativa, non ricordano il mio nome. When my hands don't play strings the same way. When my hands don't play the strings the same way, quando le mie possessive mani non play, in questo caso play the strings significa suonare le corde, perché Ed Sheeran è anche chitarrista, quindi lui penso sia un testo autobiografico, quindi quando le mie mani non saranno in grado di suonare la chitarra, quindi di giocare con le corde, play the strings, far suonare le corde, sottointeso chitarra, the same way. Nello stesso, the same way, nello stesso modo, perché sarò I anziano. know you will still love me the same. I know you will still love me the same. Io so che tu ancora mi amerai, still ancora will love me, mi amerai the same, cioè nello stesso modo. Cause è la forma contratta di because, che sappiamo significare perché nelle frasi affermative, mentre se dobbiamo utilizzare il perché in una frase interrogativa utilizzeremo why. Perché miele, quindi tesoro, your, la tua anima, soul, l'anima, Could never grow. can never grow old, può mai diventare crescere vecchia, quindi perché la tua anima non potrà mai invecchiare. It's evergreen. È sempre ever, sempre verde, quindi sempre verde. La tua anima è sempre verde. Baby, your smile, questa S sta per is, la forma contratta del verbo essere, forever in my mind, in memory. Piccola, il tuo sorriso è per sempre nella mia mente, nella memoria. Quindi il tuo sorriso è impresso nella mia mente, nella memoria. I'm thinking about her.
I'm thinking about how, io sto pensando a come. La gente si innamora in modi misteriosi. Maybe it's all part of a plan. Forse questo is a tutto all part parte of the un plan piano. Forse tutto questo fa parte di un piano. I'll just keep on making the same mistake. I will, quindi, o shall, essendo la prima forma, la prima persona singolare. Io semplicemente continuerò a fare gli stessi, the same mistakes, errori. Hoping, sperando, il verbo è to hope, sperare, in questo caso è sperando, perché c'è la ing form, that, che, tu, you will, quindi che tu potrai understand, che tu capirai, quindi io continuerò a fare sempre gli stessi errori, sperando che tu potrai capire, che baby adesso, devi prendermi fra le tue amorevoli braccia. Kiss me under the light of a thousand stars. Baciarmi sotto la luce di un migliaio di stelle. Place your head on my beating heart. Poni la tua testa sul mio cuore che batte. Sto pensando ad alta voce. Maybe we found love right where we are. Forse ne abbiamo trovato l'amore proprio qui dove ci troviamo. Instrumental sta per strumentale, perché qui non c'è testo. Piccola ora. Prendimi fra le tue amorevoli braccia. Quindi kiss me under the light of a thousand stars, baciami al di sotto della luce di un migliaio di stelle, darling, oh cara. Appoggia la tua testa sul mio cuore che batte. Sto pensando ad alta voce. Che forse noi abbiamo trovato l'amore proprio dove ci troviamo, dove siamo adesso. Bene, e per questa song è tutto. Vi aspetto alla prossima lesson. Un saluto a tutti, bye!